Grazie. Nuove tendenze e soprattutto come sarà il mercato nei prossimi anni, questo è importantissimo per regolarsi per i piccoli imprenditori, per le aziende e per i consumatori, per capire che cosa ci aspetta. Dottoressa, prima di passare la parola nuovamente anche a Laura Rolle che ci racconterà anche quali sono queste 5 grandi tendenze, parliamo con la dottoressa Marta Coltro, entriamo all'interno delle aziende. Cosa deve cambiare all'interno delle aziende? Poi il Presidente Bertin farà le sue osservazioni. Prego, dottoressa. Esiste una ricerca su ampia scala che è stata eseguita nel corso del 2023 da un osservatorio italiano che mostra ampiamente come sia necessaria una riorganizzazione aziendale ed un ridimensionamento di quello che è la relazione tra i dipendenti e tra gli imprenditori, tra le varie forze e i vari ruoli che giocano e che compongono l'organizzazione del lavoro. Cioè, semplifichiamo ancora di più? Così come la forte tendenza a localizzare la relazione diretta tra il commerciante e il cliente, tanto uguale è la necessità di avvicinare nella relazione, attraverso una comunicazione efficace, il lavoratore e l'imprenditore, il nuovo lavoratore o colui che verrà inserito nell'azienda è quello che è la vision e la mission definita dall'imprenditore dell'azienda stessa. Presidente, fattibilità pratica, lei è un pragmatico. Sì, appunto. Dopo è imprenditore pragmatico. Bisogna sempre trasformare. Tanto bisogna che anche l'imprenditore cominci a cambiare anche in maniera importante, perché a volte mi è successo anche nella vita pratica che quando tu assumi anche una persona devi capire e cercare di dare la possibilità di esprimersi, cosa farebbe, come lui imposterebbe, perché noi siamo legati sempre al nostro concetto di vendita e assolutamente non vogliamo mai provare qualcosa di nuovo e invece dobbiamo, insomma, questi collaboratori che noi abbiamo attorno a noi sono quelli che ci possono dare veramente lo spunto per cambiare. Ecco, per questo dico che anche l'imprenditore deve cominciare a valutare in maniera diversa i suoi collaboratori, perché il collaboratore oggi è una grande risorsa, è quello che ti sostiene anche l'impresa, ma soprattutto ti dà la capacità e la forza per poter puntare a cambiare qualcosa e noi dobbiamo essere preparati anche a questo, quindi è un'educazione come il cambio generazionale, un altro argomento, un altro discorso, però è sempre questa fatica che trovi quando tu entri su un'azienda e io che entro da esterno cerco di capire, di dialogare anche con i collaboratori e sento che qualcosa emerge sempre, però sento sempre questo freno da parte dell'imprenditore che dice quello non funziona. Perché è convinto di aver sempre ragione. L'hai mai provato? No, ma so già che non funziona. Purtroppo non è assolutamente vero che a volte funzionano e funzionano molto bene. Ecco perché l'imprenditore deve avere coraggio per cambiare. Sì, coraggio. Io sono convinto che le tendenze future dipendono dai voleri dei grandi imperi economici che ci muovono a loro piacimento. Se siamo bravi noi possiamo cavalcare l'onda, ma niente di più. Però in realtà sono anche i consumatori che possono fare tantissimo, sono masse critiche importanti. E masse critiche importanti sono anche i lavoratori stessi nell'azienda, che mi rivolgo ancora alla dottoressa Coltro, perché, rifacendomi a quanto diceva il Presidente Bertin, che cos'è che non funziona di fatto attualmente nelle aziende, tanto per cui non si trovano collaboratori, c'è una grossissima difficoltà. Settore poi servizi, commercio, turismo, mamma mia, è una piaga, ma non solo. Cos'è che non va, cos'è che non piace alle nuove generazioni e anche alle vecchie generazioni che migrano verso altri lidi, per semplificare?
Le aziende lamentano una scarsa soddisfazione nei loro dipendenti, nella loro forza lavoro, nel loro capitale umano, una scarsa motivazione. Da parte loro invece i dipendenti raccontano, la ricerca di cui parlava prima mostra proprio come il 7% delle persone si ritiene realmente soddisfatto nel suo ambiente di lavoro. È davvero tanto basso, sì. Bassa la percentuale. Il 46% di persone decidono di cambiare lavoro e si sostengono a distanza di 12 mesi dal cambiamento del lavoro di non essere ancora soddisfatte. È come se i bisogni dell'una e dell'altra fossero disallineati. Io farei una grossa riflessione su quelle che sono le generazioni attualmente attive sul lavoro. Farei anche un'attenzione, porrei l'attenzione su quanto le generazioni dalla Y, dai millennials in poi, siano formalmente preparate dal punto di vista tecnologico, e mi chiederei da imprenditore quanto la mia azienda è allineata a questa preparazione. I giovani che si affacciano al mondo del lavoro quanto cercano una qualità tecnologica nelle aziende dove possono contribuire con le loro capacità, che ovviamente sono da formarsi, sia quelle tecniche che quelle più trasversali. C'è questo allineamento? I dati raccontano di no. Quindi anche un aggiornamento da parte delle aziende. Senza pensare a quelli che sono i risultati, e parliamo ancora di percentuali basse, stiamo intorno tra i 20 e il 30% della percentuale di laureati in Italia, laureati nelle materie, le STEM, la materia scientifiche, tecnologiche, matematiche, ingegneristiche. È un valore molto basso. Molti di loro, una buona parte di loro, cercano fuori il loro soddisfacimento professionale. Soddisfazione e gratificazione sono due elementi quindi importantissimi. Dottoressa Rollo, io prima l'avevo lasciata chiedendo se era possibile farci un esempio concreto per far capire a tutti di cosa stiamo parlando, e poi enunciarci quelli che sono i 5 grandi deep trend, tendenze, insomma come vogliamo tradurle per farle comprendere a tutti. Prego. Pronto? Dottoressa? Mi sa che abbiamo perso il collegamento. Ecco. Guardi, dopo questo intervento mi sento anche di dire una cosa che rende immediatamente concreto come i deep trend possono contribuire a una riflessione aziendale. Per esempio, lo sguardo dei deep trend ci dicono, al di là delle percentuali, che invece dallo scorso anno è in atto un profondo recoding, cioè una ricodifica del senso e del significato dei valori. Quindi, al di là di tutte queste osservazioni assolutamente perfette, precise, puntuali anche nei numeri, io credo che una domanda che possa aiutare molto gli imprenditori, e non solo noi come società, sia: ma che senso e che significato ha oggi il lavoro? Siamo davvero sicuri, prima di preoccuparci se siamo tecnologicamente a posto, che forse il lavoro, come è stato inteso fino ad oggi, è ancora inteso nello stesso modo? Cioè il senso e il valore, i tempi, la conciliazione tra lavoro e vita privata, il ruolo del lavoro nella vita, nel senso della vita di una persona, di una certa, sono ancora questi? Per esempio i deep trend ci dicono di no, e ci dicono, e noi stiamo lavorando su questo, che è necessario un redesign del lavoro in diversi ambiti. Il redesign non è solo un redesign per andare a come possiamo dire, accontentare le esigenze di un cliente interno, ma è proprio un redesign rispetto ai valori della vita e al senso che ha il lavoro, e anche, se vogliamo banalmente, così le faccio un esempio, il concetto di tempo. Un altro tema molto importante, che è quello dell'hypertime dato dai deep trend, ci dice che per esempio la concezione del tempo lineare, del tempo continuo sul lavoro, è una concezione che mal si concilia, mal funziona con i modelli temporali che hanno in mente e in testa le persone. Noi lavoriamo sulle forme pensiero, i deep trend sono forme pensiero.
quindi sono forme, immagini di come diamo senso e valore alle cose. Quindi questo ad esempio è un esempio. Un altro esempio concreto che mi chiedeva, ad esempio, è quello per toccare i temi caldi, e cerco di toccare, poi parleremo dei deep trend di quest'anno, ad esempio l'ecosostenibilità. Se noi la guardiamo secondo i soliti criteri, abbiamo i soliti dati, l'importanza dell'ecosostenibilità. Se noi andiamo a leggere il deep trend, ci dice ad esempio che c'è un modello molto forte che è quello dell'ad eternum, quindi della longevity, che non solo possono applicare le aziende che si occupano di benessere con prodotti dediti alla longevità, ma si può lavorare anche nel food, nell'alimentare, con uno sguardo verso il valore della longevità, e si può anche lavorare nell'ecosostenibilità, perché un prodotto longevo, un prodotto riparabile, altamente riparabile, un prodotto non usa e getta, quindi un prodotto che magari valorizza delle lavorazioni di un certo tipo anche legate al territorio, è un prodotto in sé intrinsecamente sostenibile. Questi sono due esempi molto pratici di come dei temi che sono considerati magari immediatamente un po' astratti invece si calano immediatamente in scelte aziendali e valorizzazione delle scelte aziendali. È un tornare indietro sostanzialmente, a tornare indietro nel tempo, quando le cose potevano durare ed erano lunghe, quando avevano un valore anche nell'arco del tempo, il tempo era anche vita con determinati valori, cosa che poi si è snaturata. Dottoressa, enunciamo in modo semplice queste 5 nuove tendenze per il prossimo periodo, così dopo facciamo intervenire anche il Presidente a commento. Prego. Certo, molto rapidamente. I 5 deep trend sono questa origin of creation. L'origin of creation ci dice proprio che abbiamo la possibilità di un ritorno alle tradizioni, ma non come le raccontavamo prima, quindi tutta la storia eccetera, ma per le aziende l'indicazione è valorizzare l'origine, l'inizio, l'idea, la capacità, lo spunto, no? Creativo, sì. E la creazione. Il secondo deep trend di quest'anno è syncretic identities, che vuol dire identità sincretiche. Cioè? Sincretiche cosa vuol dire? Se vuole glieli commento, se no glieli elenco solo. No, in modo semplice, perché sennò chi ci ascolta non capisce. Quindi identità collettive, identità multiple? Questo è il nome del deep trend, io devo dire il nome corretto, poi se vuole lo trasformo. Sono identità collettive, che quindi vuol dire 2 indicazioni per le aziende, vuol dire iniziare a pensarsi insieme ad altre realtà magari del territorio, creare delle identità collettive, e vuol dire anche però pensare ai propri clienti come identità collettive. Questo lo si fa poco, si pensa sempre al cliente singolo. Terzo deep trend, rituals and rules, cioè riti e regole. E quindi in questo caso parliamo di nuove regole, nuove ritualità, per cui per le aziende valorizzare dei riti, delle abitudini, delle capacità, lei parlava prima della ricettività, sul turismo ad esempio, questo tantissimo. Quarto deep trend di quest'anno abbiamo il deep trend Be Life Adaptive, che è quello di cui ho parlato prima, che è il deep trend che appunto valorizza l'adattività, essere adattivi alla vita delle persone, quindi lavorare sull'iperlocalismo, sul servizio al territorio. E l'ultimo, Only Human, valorizza invece la dimensione umana, quindi valorizzare l'approccio, il fatto umanamente come servizio e come prodotto anche nell'imperfezione. E abbiamo accennato al fatto che questo diventa estremamente importante per le aziende, ad esempio anche del lusso, ma non solo, quindi un grande rilancio sulla valorizzazione dell'approccio della lavorazione umana. Quindi questo in sintesi. Certo, grazie dottoressa. Torniamo qui a noi, andiamo prima in pubblicità, pongo intanto la domanda ai nostri ospiti qui in studio. Presidente, come quindi coniugare per i soci, per gli iscritti, per i telespettatori queste nuove tendenze? Sembrano parole complesse, ma magari poi realizzandole possono essere più semplici. E poi nelle aziende, dottoressa, che cosa vanno a cambiare, quindi per gli stessi lavoratori? Se questa è la tendenza, automaticamente dovrebbe essere che si realizza, una profezia che si autorealizza. Parliamone insieme dopo la pubblicità, canale 19, vi aspetto.